Ciao a tutti, io mi chiamo Alessandro, ho 38 anni, abito a Molteno, che è un piccolo paesino della Brianza, è situato nella provincia di Lecco. E niente, quello che mi spinge a fare questo video è il desiderio di raccontare eh, un frangente, o meglio, una parte della mia vita brutta, ovvero quello legato al cyberbullismo che sto vivendo da più e più tempo. Un anno fa più o meno ho pubblicato una mia fotografia nella quale semplicemente ero in accappatoio e mi si vedeva la faccia. E niente, come vi stavo dicendo, ho fatto questo scatto così, niente di osè, una foto tranquilla nella quale mi si vedeva in volto e non avevo nessuna pretesa, l'ho fatta così un po' per scherzo, un po' forse anche per mettermi in gioco perché ho poca autostima e soprattutto non mi piace vedere la mia immagine perché oltre a essere disabile so anche di non essere sta gran bellezza, ho detto vabbè vediamo che cosa succede, mal che vada non succede niente. E invece sono stato braccato da una serie di persone che hanno iniziato a commentare la foto e, e niente, hanno taggato varie persone dicendo questo è il tuo fidanzato, questo va bene per te, questo di qui, questo di lì, questo di là, insomma è da più di un anno che vanno avanti con questa situazione veramente disgustosa che io non ce la facevo più a sopportare. Però vabbè, la situazione diciamo che si era fermata, è ripresa in quest'ultimo periodo particolare nel quale però sono stato preso davvero di mira in modo molto più pesante a livello di stalking e di cyberbullismo da parte di diverse persone che hanno iniziato a farmi di tutti i colori, partendo dal fatto che io fino a un po' di tempo fa ero parte di una community messa assieme da uno youtuber che ha voluto raccogliere tutte le persone, diciamo, con delle dipendenze da sostanze, da alcol, da droga e io che comunque sono una persona che ho sempre creduto di poter raccogliere qualcosa da queste persone, ho detto vabbè, anche se non sono né tossicodipendente né alcolizzato, vediamo che cosa succede a infilarmi dentro in questa situazione, ecco. Come sono entrato, hanno iniziato subito a prendermi in giro pensando che facessi una voce fasulla per prendere in giro le persone che erano dentro, quando in realtà questa è la mia voce e questa è la mia faccia, sono io davvero. E niente, poi siccome mi sono un po' arrabbiato, io ho detto vabbè se non la smettete mando tutto alle autorità competenti e da lì si sono incavolati tutti quanti con me, compreso lo youtuber proprietario della community. Poi è successo un altro fatto spiacevole, ovvero una sera ero molto triste perché ero stato preso di mira da un altro ragazzo che mi aveva accusato di essere omosessuale, me ne aveva detto di tutti i colori e insomma io ero ridotto a uno straccio. Questo youtuber non mi aveva dato retta, non mi aveva dato ascolto nei messaggi che gli avevo mandato nell'arco della giornata e
E allora ho pensato di rifugiarmi in questa chat, dove parlando insomma del mio passato mi è anche venuto da piangere. Mi ero messo a piangere perché queste parole che mi sono state dette da quest'altro ragazzo mi hanno ferito perché io questo ragazzo ti tenevo molto, insomma, lo vedevo come un punto di riferimento, soprattutto nel mio paese, perché lui è davvero omosessuale e io sono disabile e tutte e due abbiamo in comune la passione per la musica, quindi potevamo essere uniti da questa cosa quando in realtà non ci siamo mai capiti perché il suo modo di vedere le cose, di approcciarsi alla società era completamente distante dal mio che in quanto portatori di disabilità fisica cerco lo stesso di far parte della società generalista e di non ghettizzarmi in quello che è il mondo, diciamo, degli disabili, mentre appunto lui cerca di stare più che altro negli ambienti e nei contesti LGBT a mia differenza. Quindi stavo malissimo e allora cosa è successo? Che entrando lì dentro mi sono messo a piangere, ho raccontato di tutta questa storia, chiedevo di questo youtuber, ma questo youtuber non si capisce bene perché non c'era, non mi dava risposta e di fatto la mattina dopo, senza alcun preavviso, mi trovo estromesso da questa chat dall'amministratore che è appunto questo youtuber, il quale mi ha detto che io ero patetico e che l'avevo nominato per niente, che non era giusto che facessi così e insomma poi sono successe anche tante altre cose che adesso piano piano vi racconterò, ok? Innanzitutto sono successe delle cose di cui non mi reputo responsabile all'interno della chat stessa di questo youtuber, che era un gruppo di, diciamo, più di 50 persone, anzi forse anche più di 500, e praticamente sono entrate delle persone e io sono stato accusato appunto di essere stato il cosiddetto cavallo di Troia che le avrebbe fatte entrare e oltretutto è successo anche un altro pasticcio perché nel frattempo in questa chat c'era dentro anche un ragazzo che soffriva di diversi problemi di cui non è il caso che ne parlo adesso, che comunque io ho voluto difendere fino all'ultimo. E anche questa cosa ha fatto arrabbiare lo youtuber perché ha detto tu non devi difendere lui, devi difendere me. Dopo, quando ha buttato fuori quest'altro ragazzo, anzi l'ha buttato fuori prima di me, io da questo youtuber sono stato accusato di aver dato a questa persona il suo cognome e il numero di telefono, cosa che non ho assolutamente fatto e che nel frattempo questo youtuber dopo mezz'ora che ci ho speso a urlargli dietro, cioè urlargli dietro, a cercare di spiegargli la situazione come stava, fino a scrollarmi perché con lui era impossibile parlare, insomma, ha capito la situazione, mi ha detto va bene, va bene, va bene, ma di fatto poi la cosa appunto con questa persona non si è mai conclusa perché all'interno di quelle chat quando c'era casino lui non ha mai preso le mie difese, ha lasciato fare i suoi utenti, ha lasciato fare che mi prendessero in giro senza dire niente e questo credo sia il fattore scatenante che ha portato poi a far succedere
quello che appunto è successo dopo, che inizia qui la mia avventura con il cyberbullismo e lo stalking. E niente, appunto, poi succede che una sera inizia tutta l'avventura con il cyberbullismo, nella quale praticamente io mi ritrovo inserito in una e più chat, per la verità quattro chat, di cui una col mio nome, altre due con nomi a caso e una con addirittura, oltre al mio nome e cognome in descrizione, anche la foto del profilo messa in evidenza, proprio me l'hanno rubata e l'hanno infilata lì. E in questa chat praticamente hanno messo dentro anche tutti i miei link di quello che facevo, mi hanno dato dello spiegato, me ne hanno dette di tutti i colori, poi c'è stato anche chi mi ha detto che con un pugno mi avrebbe messo a posto, che io sono uno stalker di merda, che io sono uno sbirro perché tra le altre cose faccio volontariato e ho postazione presso gli uffici della polizia locale del comune, quindi ecco perché avevo detto ragazzi, se non la smettete mi tocca costituire tutto, ma la mia era chiaramente una minaccia infondata sul nulla quella iniziale, perché io allo youtuber volevo anche bene, insomma, quindi nei suoi confronti non avrei mai potuto fare una cosa del genere. Però vabbè, tutto poi, se, come vi dicevo, questo youtuber mi fa questa cosa, non la dovevi dire. E io avrei dovuto dirgli, sì, beh, allora io devo accettare che mi si dica tutto quello che vogliono, non devo reagire. Allora era un momento abbastanza nervoso e io ho reagito come ho potuto, penso che chiunque avrebbe detto, anzi, sono state tante le persone che in questo periodo mi hanno consigliato di denunciare tutte queste cose, ma io non l'ho mai fatto perché non mi sembra il caso di spendere soldi e energie che non ho da investire in un'avventura che non so quanto possa durare, quanto possa costarmi in termini economici, ma soprattutto in termini di energia fisica, insomma, ecco. A questo punto interviene anche mia mamma e gli dice a questi di smetterla con un audio e la chat di tutta risposta gli scrive signora stia attenta a suo figlio perché nel frattempo oltre ad avermi dato dello stalker di merda mi avevano pure dato del pedofilo e della persona brutta sia fuori che dentro. Quindi a quel punto mia mamma ha detto vabbè cancellati già Telegram e io non lo volevo fare, mi sono semplicemente disattivato per qualche giorno da Telegram e da lì praticamente dopo aver detto che non ero più su Telegram, queste persone che avevano il mio numero di telefono perché non si capisce come ma su Telegram si riesce a trovare tutto e a far sparire tutto in un modo impressionante, hanno trovato il mio numero di telefono, hanno iniziato a farmi le chiamate di notte, le videochiamate, in una videochiamata addirittura, in una chiamata volevo dire, mi hanno chiesto le paste e io gli ho detto no, io non le ho e non le uso neanche. Dopo si è sentita la voce di qualcun altro che quando non rispondevo più continuava a dire non risponde più, è completamente fatto. Anche vabbè, lì ho messo giù la cornetta ed è diciamo finita lì la storia, perché per quella sera lì credo potesse bastare.
o almeno questo è quello che credevo io. Difatti purtroppo quella chiamata non è stata né la prima né l'ultima di una lunga serie, sono andati avanti per circa una settimana, quindi teniamo conto che era praticamente un mese che tra Telegram e WhatsApp ero preso di mira e oltretutto venivo pedinato anche nelle mie mosse sui vari social, su Facebook soprattutto, perché io a un certo punto ho capito che non era il caso che rispondessi alle provocazioni di questa gente che oltretutto è venuta a commentare sotto ai miei video del mio canale e a scrivermi delle cose orrende del tipo che io sono un pedofilo, che io sono una persona brutta, di allontanare la mia brutta faccia dallo schermo, che faccio schifo, che sono rivoltante, eccetera. Quindi a un certo punto io ho pensato di lasciar perdere, di ignorare, come avevo fatto inizialmente anche con la mia foto di Instagram. Poi appunto ho visto che su questo gruppo Telegram venivano inseriti gli screen nei quali io, mentre non interagivo con questi bulli praticamente spiavano le mie mosse e le condividevano sul gruppo per ridere di me e continuare le loro stupidate, eccetera, eccetera. Al che, insomma, lì che cosa ho potuto fare? Ho detto, vabbè, chiudiamo questo Telegram davvero e vediamo cosa succede. È successo quello che appunto è successo, perché e poi sono stato contattato su WhatsApp, ci sono state queste chiamate che hanno continuato fino a quando ecco che di nuovo è successo qualcos'altro. Io ho avuto la fortuna di essere, diciamo, in un certo senso appoggiato e difeso da un influencer come Sasha Donatelli, che ha tanti, ma tanti follower, 900.000 circa, ma queste sono situazioni che riguardano tutti, anche le persone, diciamo, anche il vostro vicino di casa magari, chi lo sa, e magari queste persone soffrono in silenzio e non le aiuta nessuno. E a queste persone invece mi sento dire che non bisogna assolutamente tenersi tutto dentro e non dico di denunciare, ma perlomeno di chiedere aiuto, perché dal bullismo si può venire fuori. Mi raccomando. E niente raga, in conclusione mi sento di dire a tutti quanti coloro che guarderanno questo video o che l'hanno guardato di dire no al bullismo, perché è un fenomeno che va assolutamente fermato, un fenomeno che non va assolutamente appoggiato, un fenomeno che non porta assolutamente niente di bene ma soltanto male. Quindi bisogna sensibilizzare le persone a capire che siamo tutti uguali, proprio perché siamo tutti diversi, perché ognuno di noi, nel bene o nel male, ha delle caratteristiche che lo rendono autentico, unico, originale e anche, perché no, speciale per quello che è in se stesso. Ciao a tutti e alla prossima!